Se saprai starmi vicino e potremo essere diversi, se il sole illuminerà entrambi senza che le nostre ombre si sovrappongano, se riusciremo ad essere noi in mezzo al mondo e insieme al mondo piangere, ridere, vivere, se ogni giorno sarà scoprire quello che siamo e non il ricordo di come eravamo, se sapremo darci l'un l'altro senza sapere chi sarà il primo e chi l'ultimo, se il tuo corpo canterà con il mio perché insieme è gioia, allora sarà amore e non sarà stato vano aspettarsi tanto. Voglio una sola cosa da te. Qualunque cosa. Non rispondere qualunque cosa. perché non è reale, ma la vita è reale ed è fatta di piccole cose. Minuti, ore, attimi, fare la spesa, la routine. E questo ci deve bastare.